I'm dreaming of a white Christmas Buone feste a tutti i telespettatori e le telespettatrici A dire il vero, questo è un Natale speciale Sperando che quest'anno sia davvero un Natale per tutti Un Natale pieno di amore sincero, anzi meglio, vero Ricco di vera felicità Auguri per un Natale bellissimo, ma vero Non fate regali tutti, fate un vero gesto di solidarietà chi ne ha bisogno Auguri! Ma chi? A loro? Ah, vero, vero Auguri a tutti! Ma un vero augurio da Corrado tedesco Fate, eh? No, perché? Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!